Contracolco, vieni Robin, facciamoli sentire il scapio Tu parti da qui Ah già, tu parti da qui Poi fate un po' di saltello, non te metti Cioè nel gioco, cioè da così, fai Come i sergenti ti vede, saltando, saltando, saltando Ecco, è battendo, come fanno i soldati L'unica cosa, non avevamo precisato Se il saltino si fa prima della battuta o alla fine Io mi ricordo che avevamo detto capitano deve dare alla prima E si salta e poi come dice la Capitano Tonio Renato, sul posto No, salti contemporaneo, perché lui ti dà lo spazio e ti lascia lo spazio Caporale Robin Lockheed Caporale McInnes Se lui salta c'è lo spazio, se saltate insieme Caporale Robin Lockheed Caporale Robin Lockheed Caporale McInnes Terza squadra paracalutista, secondo battaglione Lancio di Suez per l'occupazione del canale Sergente Robin Lockheed Capitano e poi dice Allora cominciamo di là Cominciamo di là, troveremo a portare via la situazione E il caporale era Salendo, scusate, il caporale è Salendo Il caporale è Salendo Il caporale è Salendo, il sergente è capitano, giusto? Ma vediamo cosa succede Guerriero di voi qualcosa di più di un fratello Guerriero di Ventura Guerriero di Ventura Guerriero di Ventura Con me Capitano Caporale Robin Lockheed Caporale McInnes Caporale McInnes Terza squadra paracalutista, secondo battaglione Lancio di Suez per l'occupazione del canale Sergente Robin Lockheed Sergente McInnes Angola Battaglione Smith & Johnson dei mercenari Capitano Robin Lockheed Capitano McInnes Pailanti a colpo di Stato E' relativo a controllo Adesso devo fare una cosa Perchè per aggiustarvi Appena dopo il passo Fate il passo a Milano di La Ritana Cioè Se è così no Parti già da così E lui è già ritroppo Quindi Capitano McInnes Poi Oh oh Subito Antico riposo Sì Era la giustata Robbio Intanto che dite la seconda Intanto che tu dici la seconda battuta Perché tu dici Capitano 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 Robin Lockheed Capitano McInnes Capitano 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 Colpo di Stato Colpo di Stato E' relativo a controllo Colpo di Stato Colpo di Stato E' relativo a controllo Vieni Robin Facciamoli sentire la canzone del guerriero E voi coglioni Imparate l'allegoria Vai Ecco Questo è durante Quindi Parti da lì No ma non c'è prefisso tanto C'è un cappello di poche battute Però ho posto Senti come attacca C'è un cappello di stato